bella e cheta sta città, stesa come un gran pascià, a braccia aperte tra le colline, morbid come tant cuscin, la ie par innamorer d'estle piazze, d'estle stred, un abbraccio tanta fetiv da sentire ardente viv. Tutta la pesaresità nel testo di una canzone e in un videoclip. Si parte con una poesia di Carlo Pagnini, poi il rock da spiaggia della canzone Pesaro città da mare, che diventerà una sorta di inno della città. In tanti hanno lavorato dietro al progetto. Questo è un progetto che vede tantissimi attori della nostra città, professionisti, che hanno messo a disposizione il loro tempo, le loro energie, senza il minimo, la minima ricompensa economica, ma hanno fatto tutto questo lavoro con un grandissimo cuore che parla pesarese. Perché? Perché comunque è un progetto, è un brano ideato proprio per la nostra città, spinto dall'amore verso Pesaro, che per noi è comunque sia il luogo più bello che esista nella terra. E quindi una canzone, un brano dedicato a Pesaro, dove in qualche modo, roccheggiando con un rock da spiaggia, si scoprono le varie sfumature della pesaresità e della nostra città. Assieme al brano poi di conseguenza abbiamo creato questo video che racconta attraverso i luoghi più belli di Pesaro e le persone che abitano nella nostra città, attraverso questi balli un po' improvvisati, la dinamicità, la freschezza e la vivacità della città di Pesaro. E ci tengo a ringraziare tanto gli attori che sono Red Battistelli di Lunic Studio per quanto riguarda la registrazione, e Francesco Agostini e per quanto riguarda le riprese e il montaggio video, assieme a Alex Cavuoto per la direzione fotografica e Marco Bonci per le riprese. E ci tengo a ringraziare Laura Mungerli che si è occupata delle coreografie, e ci tengo a ringraziare anche Officine Creative che ci ha curato tutta la comunicazione e la grafica di questo progetto, di questo bellissimo progetto che spero che i pesaresi accolgano veramente a braccia aperte. Ho proposto a Massi di fare una canzone su Pesaro. Massi, come al solito, è sparito e poi dopo una settimana invece è ritornato con un pozzo di idee e ha pensato appunto di legare il brano al video e di fare qualcosa appunto per la città. L'ha accolta a braccia aperte, abbiamo pensato appunto di coinvolgere molte persone, perché comunque Pesaro è un progetto globale, non deve essere solamente circoscritto a noi due, e tutto comunque è partito dal brano. Ho scritto una canzone con la musica, l'ho proposta a Massi mi ha aiutato a mettere le parole, le abbiamo messe al 50% insieme e abbiamo pensato appunto di fare un brano semplice, un brano da spiaggia che potesse essere accolto sia dal bambino che dalla persona un pochino un po' più grande, cioè fare un pezzo dei Pink Floyd non ci serviva a niente, insomma. E questo è tutto. Poi dopo Massi, con l'idea del video che mi ha proposto, ha pensato comunque di allargare questo progetto, di renderlo molto più piacevole rispetto alla mera canzone. Ecco qui, l'ha portato per tutti con il video. Una cosa importante, dobbiamo ricordare che il progetto è nato anche in collaborazione con Avis, che ringraziamo, e Assipalas Assicurazioni Pesaro, che comunque sia hanno sostenuto tutto il progetto. Ma diventerà davvero il jingle della città?